il tesoro era in queste scatole ed è un tesoro di legno, giusto? Esatto. È un tesoro che presentiamo oggi, nel 2023, ma in realtà è stato trovato nel 2015. Lo presentiamo con così tanto apparente ritardo perché il lavoro di recupero e soprattutto di restauro è stato complesso e anche lo studio che non è ultimato. Sono attualmente in corso le analisi xilotomiche. Cosa vuol dire analisi xilotomiche? Che dobbiamo capire con quale tipo di legno, con quale essenza sono stati realizzati questi manufatti. Adesso vedete inquadrato il pezzo, chiamiamo così, forte della nostra raccolta di manufatti in legno, che è questo giogo da corna. È lacunoso per circa una trentina di centimetri, doveva misurare in origine 1 metro, quindi un giogo di dimensioni più piccole se pensiamo soltanto ai giochi del 1800. Probabilmente, come è intuitivo, gli animali dell'epoca, cioè dell'età del bronzo, erano notevolmente più piccoli rispetto a quelli attuali. Una cosa interessantissima di questo gioco, fra le tante, è che ha una riparazione in antico, cioè l'artigiano o colui che l'aveva, diciamo così, fabbricato o qualcun altro, ha riparato la mancanza di un dente. Allora, questo in gergo si chiama travone ed è il giogo. Questo invece l'arco di appoggio veniva appoggiato alla parte posteriore del collo dell'animale. Qui che lo vediamo qua. Esattamente, veniva legato poi alle corna con delle corregge oppure delle corde. Il dente che vi dicevo essere stato riparato corrisponde a questo incavo. Si è probabilmente spezzato durante l'uso, l'artigiano ha rettificato, diciamo così, la mancanza, ha scavato un alloggiamento e ha inserito poi un tassello. Pare che l'ultimo giogo, per esempio, che è stato trovato a Lavagnone, invece non sia stato mai utilizzato, quindi il fatto che il nostro lo sia stato è un dato in più che si aggiunge. Ecco, questo cronologicamente rispetto a quello del Lavagnone è più recente. Esatto, a Lavagnone si datano entrambi i giochi, perché ce n'è uno più antico a livello di rinvenimento e quello più recente che è stato trovato nel 2018, si datano al bronzo antico. Questo del bronzo recente, poi c'è quello di Fiavè che è del bronzo medio, quindi si completa un po' tutto l'arco cronologico dell'età del bronzo. Ecco, qui quindi siamo in grado di dare quella che gli anglosassoni chiamano la biografia di un oggetto, no? Proprio quindi la sua vita non solo all'inizio, ma anche le riparazioni, la Certo, dismissione a certo. volte dell'oggetto stesso. E anche qui invece cosa sto inquadrando? Non lo sappiamo ancora, nel senso che questo manufatto è lacunoso, proprio nella parte che viene adesso inquadrata, e essendo in corso di studio non ci sentiamo ancora di attribuire una funzione specifica. Però vediamo che è un oggetto complesso, con molti segni. Sì. Anche qui l'artigiano ha lasciato una testimonianza del proprio passaggio, della propria attività, adesso lo indico. C'è una sottile linea, ma che sembra tracciata da pochissimo, è ancora molto fresca sulla superficie, e probabilmente una linea guida, probabilmente gli si appoggiava sopra un altro elemento vincolato da forse questi 2 cavicchi che vedete. Ecco, diciamo è quello che fa adesso un carpentiere con la matita, Esattamente. quella che si tiene dietro l'orecchio. Certo, certo. Ovviamente i chiodi in ferro non c'erano, quindi si usavano i cavicchi in legno. E poi vedo questi manufatti circolari di diverse dimensioni, che sono, diciamo, molto belli, e a me fanno venire in mente un cesto, anche se sembra molto grosso. All'inizio, infatti, l'attribuzione funzionale è stata quella di cesto oppure di possibile gerla. Ora dovete immaginare questi manufatti all'interno di una buca completamente colma, oltre che di sedimento, quindi di terra, di altri materiali in assetto caotico, quindi anche per gli archeologi era difficile capire esattamente. Poi, con il recupero, il microscavo, il successivo restauro, si è capito che non erano ceste in disfacimento, quindi buttate nella fossa perché non più utilizzabili, ma matasse di materia prima approntata appunto in serrati avvolgimenti per essere poi utilizzata o per fare dei cesti oppure anche per fare delle legature. In questo caso l'analisi xilotomica che verrà fatta dal professor Rottoli ci dirà probabilmente con più puntualità, più esattamente, a cosa potevano servire queste matasse, se per legature oppure se per la fabbricazione di manufatti intrecciati. Innanzitutto, in che contesto emerge questo ritrovamento?
Questo ritrovamento, che non è l'unico, dobbiamo dire, perché sono stati rinvenuti nello stesso contesto un sacco di materiali, la maggior parte dei quali ancora in corso di studio o comunque nei magazzini e da studiare, e sono stati effettuati durante la realizzazione di una posa di una variante alla metanodotto SNAM Alfonsine San Bonifacio. La variante percorre per 12 km il territorio di Este, Monselice Este Carceri, e lungo il percorso ha intercettato diversi siti di epoche diverse. Tutta l'area, soprattutto quella di tra Monselice e Este in particolare, è ricca di rinvenimenti, è ricca di storia del passato, per cui un'alta probabilità c'era. E non ci si aspettava di trovare dei reperti così antichi, un sito di questa epoca. Ecco, come lo inquadriamo cronologicamente? Allora, in base agli studi preliminari, ma anche alla dendrocronologia che è stata effettuata su alcuni pali rinvenuti all'interno del contesto, è stato datato al bronzo recente 1, che tradotto in cronologia assoluta va dalla metà del XIV secolo alla metà del XIII avanti Cristo. Quindi, pur essendo in territorio di Este, non ha a che fare con la civiltà testina? No, assolutamente no. Però è molto importante per l'area euganea, perché appunto a Este non erano ancora noti, se non da notizie sporadiche, dei contesti così ampli, così strutturati, di questa età. È importante perché si tratta di una struttura, di un sito palafitticolo, e quindi è per questo anche che è importante, perché è l'unico caso in territorio atestino di un sito a Este di un sito di questo tipo. E si tratta di un abitato. Gli oggetti sono uno spaccato della vita quotidiana, delle attività artigianali, delle attività per la sussistenza, e anche si raccontano anche le vite un po' degli abitanti di tutti i giorni, perché sono stati trovati anche dei reperti metallici, spilloni, ornamenti, quindi vasellame, quindi la vita quotidiana dell'abitante del posto. Che tipo di restauro è stato questo dei reperti di legno della palafitta di Este, la chiamiamo così? È stato un restauro molto lungo, complesso, soprattutto per quelli che io chiamavo i pseudo-intrecci, in realtà sono le matasse che abbiamo già visto, ed è stato condotto dall'Istituto Centrale del Restauro. Perché? Perché il laboratorio di restauro di materiali organici dell'Istituto Centrale del Restauro è particolarmente vocato nel restauro del legno imbibito. Legno imbibito vuol dire legno bagnato, perché se questo legno si è conservato è perché è stato trovato nelle condizioni di completa imbibizione. È un restauro molto specialistico, che quindi non è possibile fare presso un laboratorio come questo della soprintendenza, deve essere fatto appunto da laboratori o degli istituti centrali, soprattutto quello centrale del restauro che è specializzato, oppure laboratori privati. Noi abbiamo una sorta di collaborazione che poi viene formalizzata per i singoli specifici casi proprio con l'Istituto Centrale del Restauro, che già in passato per i materiali della Questura di Padova ci ha dato un appoggio notevole. Ecco, sono trattamenti che durano anche mesi, perché questi materiali vengono prima impregnati con il PEG, che è un polimero, e poi vengono liofilizzati. Che cos'è la liofilizzazione? La liofilizzazione è un metodo di essiccazione controllato, che fa sì che i materiali non subiscano delle alterazioni dimensionali che li renderebbero poi illeggibili e molto diversi da come erano prima del trattamento.